E grava per il dottor Frankenstein! Si legge Frankenstein! Il mio nome si pronuncia Frankenstein. Se lo dice la E.T. è da oltre oceano, viene dai monti della Transilvania. Transilvania? Che è strano, non conosco nessuno da quelle parti, me lo potrebbe leggere? Chiamo, don E.T. di informare che il vostro nonno, dottor Victor Von Frankenstein, è passato a miglior vita, è morto! Oh no! Oh sì, è indispensabile che veniate subito qui nel suo castello. Oh no! Oh sì, se non venite, tutte le vostre proprietà saranno confiscate dalle autorità fiscali dei monti Transilvania. Oh no! Oh sì! Grazie! Ecco, 10 centesimi. Oh no! Oh sì! Beh, addio, dottor Frankenstein! Si dice Frankenstein! Oh sì! Il mio nome da Oh mio caro tesoro, oh mio dolce amore, cominciano l'ora che tu sei viva. Ma tesoro anch'io, tutti a bordo, tutti a bordo. Ma come vuol fatto seguare le nostre vite così? Io, la tua folle, l'adorabile fidanzata, l'antica, il parcheggio, la ballaria, l'infinata a moto, con un ragazzo, un belloccio, un pianto. E tu, tutto solo sui mani tempestosi, chiuso nella tua cabina a giocare al solitario. Oh freddi, non posso lasciarti andare. Come posso lasciarti andare? Brava, io lo sento tesoro. Cosa? Scusa, vado a quel party di Maraimicchi stasera. Ah certo tesoro, scusa, ti a bordo. Ultima chiara da tutti a bordo. Oh no, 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 non partire. Oh, ma... Ma come faccio? Ho detto in due minuti tutto ciò che mi sia voluto una vita intera a comprendere. Vorrebbe dire che mi ami? Ci puoi scommettere le notandine. Ah, Elisabeth, mio unico amore. Le unghie? Le unghie tesoro. Scusami, ci mettono tre mesi ad asciugare. Oh, scusa. Grazie tesoro. Ehi, tu? Ehi. Spero che a qualcuno di mia conoscenza piacciano le nozze all'antica. Preferisco le notti di nozze all'antica. Oh tesoro, sei incoraggibile. Com'è lì? Di coprire tesoro. Vengo con il papiere. Sono lavorato in tre e ho l'acconciatura. Di Jean, Louis e David. Tesoro, te lo prometto, non tenterò nemmeno di sperare. Grazie tesoro. Però posso almeno sognarti. Sono affinché ti fare di notti ardenti di passione. Non dico no, tesoro mio. Se rimarrà, rinchiusurrà nelle immagini azioni. Tu puoi baciarmi quanto vuoi e solo dentro essermi tuoi, ma non toccarmi. Tu puoi baciarmi, liberata. Sono scemole, ma non toccarmi. Tu puoi stringermi, abbracciarmi forte fra le braccia tue. Puoi baciarmi e noticchiarmi a volontà. Puoi spiandarmi o sparmi, sottoccarmi a prendertuare. Se qualcuno mi doveri, un viaggio in ieri o resterà. Tu puoi lasciarmi qui la fea, se l'ora sta dormire. Ma non toccarmi. Fammi fuori ogni qualsiasi, è soltanto fantasia. Ma non toccarmi. E fredditi tesoro, io lo so che sei ancora virgine. Già, per me la scienza viene prima di tutto. E come sono tutti maschi di New York anch'io vengo sempre prima. Comunico duro. E dopo la luce cammini mi hai fatto bene. E con due, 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 tre, tre, poi puoi fare per il suoi piede. La presa ti ripagherà, anche se ti girerà il mondo, e non è tutto per me. La presa ti ripagherà, anche se ti ripagherà il mondo, e non è tutto per me. La presa ti ripagherà, anche se ti ripagherà il mondo, e non è tutto per me. La presa ti ripagherà, anche se ti ripagherà.